Il paese del vento, dove le aquile ignorano il tempo, su in alto, al monte inchinato a un Cristo venuto da lontano, guardano i lecci intrecciati dai millenni, nella soglia perenne di menti eccesse e di male lingue. Caparbia e minuta scavava l'oscuro presagio tra le parole rubate in attimi ingannevoli, dove parlavano le menti volate da oltremare, riempivano di sogni un'adolescenza ingrata. Voleva essere tra le pagine di una terra che amava, nonostante le note stonate di un paese avverso. Raccontava di leggende di truci vendette, intenerita dagli amori, chiacchierati alla fontana. Oltre le mura eterne, scompaginava i pensieri, tra le dame altezzose di un misero lignaggio, e segreti innominati sepolti lungo il fiume, raccolti nel brusio delle canne spezzate dal vento. In un cammino fatto di semplici pensieri si inerpicava per raccogliere i fiori più in alto. Voleva raggiungere il cielo per bere alla fonte della luna, per restare donna alla corte del dono più ambito.